Bello ragazzi come sempre è Zamp che vi parla e oggi sono tornato con un nuovo episodio sul Pro Club sempre in compagnia di Johnny Creek e Justron Ragazzi incredibili eh, digli dove siamo Zamp, digli dove siamo Zamp Di una divisione Zveppa Siamo essenzialmente, lo posso, no non la gufo, però siamo quasi, quasi No ma cioè, ma perché Kiki ci segue da anni no, sa che noi in nona divisione ci fermavamo Oh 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 oh, buttalo dentro Cioè noi arrivavamo in nona e se andava bene bene in ottava e poi morivamo lì e perdevamo più pari Però Teo, quanto ha aiutato Zveppa ad arrivare in questa divisione? Vabbè non c'è, 14% Avete giocato senza di me, merde, come facevo ad aiutarvi? Ragazzi la coppia di Johnny Creek e Justron ha portato questa squadra quasi in terza divisione Quasi, ci dobbiamo arrivare, me ne frega il cazzo Nel senso, ci mancano 4 punti da fare in 3 partite Zamp attenzione È un ottimo step, attenzione Non mi fate parlare troppo, perché sono QLS, devo starete AAAAAAAA Ho c милли AHHH, ho sbagliato, ho sbagliato, ho sbagliato Io parlerò poco, regà, perché non si può permetterci di dire Ehi, sconcentrate, dai, i giocatori fanno un po' quel cazzo che vogliono qua Pure io, eh, ma qui non si scherza nelle divisioni Bisogna essere fatto in Occhio raga, occhio, buttatela via Abbiamo, e anzi Non proviamo niente, dobbiamo portarla a casa Bravissimo Jeyron Orca troia Filonino, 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 sei in fuorigioco Io no, io no Bravo, sii Zappa, tira Sii Zappa, no Mi fatevi pure urla Sto male, c'è un raffreddore Sì ragazzi, si Guardalo Vabbè, questo però è infermabile No raga, vabbè, ma che tiri fanno No raga, non è possibile, dai, che cazzo è sto gol Tanto quando è gol si vede, quando è gol si vede Eh vabbè, ho capito Però non è manco giusto così Guarda, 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 si vede, io qua ho detto Guarda, è infermabile Non c'era modo di infermare Guardalo, dove l'ha tirato L'altro giocatore era dietro la porta Bellissimo, Johnny, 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 Johnny C'è Ronnino in partenza di qua Guarda Ronnino dall'altra parte Che cazzo fai, Zappa, ma sei ubriato Ah, buona Buona, c'è Ronnino Oh, c'è Ronnino buone con il pallonetto Oh, si, Zappa Bellissimo, cazzo E l'hai rischiata qua, addio C'era un gol della merda leggendario E invece no E invece è fatto L'hai rischiata tantissimo Oh, oh, oh Si, Zappa Qua hai rischiato tantissimo Eh, però, i gol migliori escono così Eh, lo so, però Oh, ragazzi Johnny Zappa è tornato a doppietta per lui Eh, raga Va bene, va bene Oh, ragazzi Sarei frega Quando mi arriva Oh, bravo Al centro Al centro Non so cosa ha fatto Non so perché ha fatto quella cosa Buttala, buttala Oh, mio Dio Mi viene il cazzo durissimo Quando Raffa queste cose Bene, vuoi proseguire La Zappa Subito a Johnny Che c'era lì Cazzo Dovevo dare la deprivasi Oh Bravo Cazzo È rimasta qua Ma guarda te La rinviata gli è rimasta Sui piedi un centimetro Da 300 all'ora Occhio al contrupee Pur te Pur te Oddio Ma che cosa ha fatto Lo spellono Lo spellono, raga Lo spellono Per forza Raga, è una pazzia questa Mamma mia, giallo Ma è una pazzia Io è andato addosso a tutto Mamma Non si è mai visto, raga Non si è mai visto Ma era da 8 giornate Il tuo fallo E l'orco 2 Dai, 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 dai Nooo Raga, questo Questo però è veramente gullite Ma che cosa fa Che gli penetra il culone È difficile, raga Zitto, Johnny Che non è ancora finita Vai Sbondala Bravissimo Di spalla, raga Incredibile Bello Oh, che azione Johnny, aspettaci Passa Ormai va da solo Tira, però Madonna, Johnny Ma mi ero lì, ha inserito No, perché è andato lì Figlio di puttana L'ho uccido il mio vino di merda Va bene, va bene, va bene Va bene Buona, raga Buona, raga 3 contro 2 Occhio Vai, anche gol della Ma Dio Guarda Testo Johnny Ma non lì No, no, no Che passaggio è, Johnny Come faccio ad arrivarci Eh, lo buttate in mezzo Lì, sveppa Oh, vado ad entrare Va bene, zampa è tua Johnny, Johnny, Johnny Buona Johnny, Johnny, non la sprechiamo No, no, tra Tira, Johnny, tira Tira Sì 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 All'87 Fa tutto da solo E lo fa bene Si ferisce a caso, ragazzi Non so neanche lui Che va a colpato Sì Dai, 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 difesa Sì, presa oltranza Tutti dietro Pallaronina in calcio d'angolo, raga È la cosa che so fare Al meglio della mia vita Spaccamo tutte le gambe, raga Spaccamole tutte Dai che l'ho tanto te Occhio, raga È un'ansia incredibile Che sofferenza Via, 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 Teose Vieni Vaffanculo Prima vittoria Sì, sì, raga Sì Incredibile Siamo qui con la seconda partita Ricordiamo che ci basta Tanguinarese, ragazzi Zizu Sì, basta un pareggio E te l'ho detto allora, mi sa Sì, questi sono No, io paravo di quelli di prima, Johnny Ah, no, ok Porca putta Vai Dai, che autogol Sì, mi vedo già Oh, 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 oh No, no, no Oh, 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 oh Oh, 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 oh Raga, ho visto l'autogol più bello della mia vita Che porco due Andava in tutte le top five degli autogol della vita di FIFA Andava tipo il video virale su YouTube Madonna Allora, raga, io non vorrei azzardarla, eh Ma secondo me sono veramente scarsi Passa ancora Bellissimo Tira la bomba La provo Tirala Sì Sì Ma c***o sono uno sniper Incredibile Mediati un gol a partita per lui Guardalo, con sapienza Il mancino di Dio Maradona No, ma ti è passata sotto le gambe Mentre quello si buttava, eh, raga Incredibile, JR Oh Oh, oh L'incrocio di gioco Porca, tra l'altro l'ho vista Almost inside Ah, ma l'ha toccata Primo palo Va bene, va bene, va bene Farò la bomba Carampelas Uh, è lì, è lì No È ronino di testa, raga, vale come, cioè, veramente Il mondo Si diverte questo affare il tic-tac in difesa, eh Sì, ma Sì, ma Vienici in attacco, che ti aro Eh Teo, Teo Sì, zampa, va che bello Chiudila Forza Forza No Eh no Che coglione Ragazzi, ma Ma come dispenso assist, Ronnino? Porco due Incredibile Sta sempre dove non deve sta Oh, c'è che Aghia Oh, c'è No, eh Che culo Dai, non ci Guardarci loro Ma non c'è credo Che palle Sempre così Due tiri del cazzo Non alzarla Vai, vai È buona, Gianni Sto, sto, sto arrivando Sto arrivando Gianni, fai qualcosa Me la sta tenendo Vai No, indietro Eh, me la sta togliendo, Teo Bello Gianni Vai Giamp di Vai, Giamp Cos'è? Dio Giocala, fai il gol della merda Cos'è? Eh, l'ha presa Porco Fai il gol della merda, Dio Ce l'avevi lì Vai Cazzo Ok, me lo fai venire durissimo Quando fai così Bello Mi piace come giocate, ragazzi Bellissimo Ciolomino morto Siete da soli Metti il turbo, Ronnino Vai, vai, Jay Vai, Jay Incredibile Si ferma Ancora lui Tra tre, tra quattro J-Rod Cosa fa? Gianni La Rabona No L'avevo messo in Rabona Aveva fatto un cross di Rabona Spettacolare Un attimo, regà Veloci sotto il primo palco Dai L'arbitro rigone Sì No Dai, vaffanculo No Non è niente Ma me l'ha ribaltato, raga Fischia tua madre Corri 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 forest Corri forest Corri forest Corri forest Jolly passa Non ha tirato No Non ha tirato Va bene Siamo in terza Siamo in terza E ora c'è la qualità per vincere il titolo Eh sì E si lotta per il titolo Adesso signori L'ultima partita Signori Incredibile L'ultima partita Potremmo vincere Ci giochiamo il titolo Potremmo vincere il titolo Della divisione Quindi adesso ragazzi Non si scherza più Questa con le unghie Con i denti Con il cazzo Con la vagina Si combatte fino alla fine Signori Bellissimo Ma chi è Che ha la vagina Zamp? Non lo so Puoi aprire sulla fascia Dai perché Va bene Va bene Va bene Giorni Giorni In sinistra Continua Continua Arrivo Arrivo Ronnino No Vai Ronnino In mezzo In mezzo Porco Giuda Tira Sì sì Vaffanculo Sotto rimpagli per Ronnino Madonna rega Che cazzo è successo rega Stiamo salendo Stiamo salendo Aspetta guardami Guardami Bella No Ma tirale laggiù per lui Vaffanculo Tira tira Johnny Tira Bravo Oddio un altro palo Cazzo Tira Tira Johnny Sì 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 Che culo di merda Johnny Dai rega che la portavo a casa Sento il profumo del titolo Sento il profumo del titolo Ma io sono fortissimo con i piedi Saliamo Bello Anche al centro Va bene Bellissimo No Era l'azione più bella di oggi Questa Tutto quello di prestigia Dellare il tiro L'ho fatto di prima Perché in genere Se vaggano Porca troia Invece no Andava bene l'idea Però hai tirato col destro Una Eh lo so Oh anche qui Ma facendo un buco in centrocampo È irreale Sì C'hanno un buco enorme Bellissimo Mamma mia Jeyron Cosa fa Tutto da solo Rega È fallo Dopo un po' Anche qui Stop e tira Credibile Bravo Tira Johnny Johnny Sì Inzaghi Che gol di merda Che gol di merda Come hai fatto È entrato allo spesso Rega è un gol più brutto dell'altro In sta partita Vabbè Vabbè Scialla Scialla Spaccagli le gambe Spaccale Sì Vabbè Sento il profumo Sento il profumo No Cane Ronioso Era in partenza Immaginavo che fischiava Sento il profumo Zero tiri in porta Sento Ah Ah coppa Che cazzo fai Johnny Ah coppa Eh perché La coppa è quella da mangiare Possono ancora rimontare Io non canterei Vittorio Sta zitto Abbiamo ora un nino computerino Al tre Uno Due Tre Dai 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 Bellissimo Bellissimo No rega Ma ditemi Chi vi inventa Degli schemi così precisi E funzionali Cazzo questo è Jaron Sento la coppa Ce l'ho tra le gambe Cazzo ragazzi Sono le 250 polite fatte con Dread Che hanno un sento Sento il profumo Sento il profumo Abbiamo la coppa Abbiamo la coppa Non c'è neanche l'esultanza Ci hanno rovinato l'esultanza Abbiamo la coppa Coppa La voglio vedere Non ce la fanno vedere Non ce la fanno vedere Cioè non ce la fanno vedere Che alziamo la coppa Figli di puttana Però eccoci signori Divisione 4 Rega ma non risulta No Come no No non risulta Teo No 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 non ci credo No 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 Sì sì è risultato adesso Sì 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 è risultata Divisione 3 Dammi tempo Devo ancora uscire io Rega Aspetta Sono in divisione 3 Sì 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 Divisione 3 E titolo vinto Ah Bellissimo Signori Io direi Guardate che storico Di questo club 35 vittorie 13 pareggi 10 Sconfonte Mostroso E vabbè signori Comunque il video di oggi Finisce qui Io ringrazio Johnny Rom Per avermi fatto compagnia E come sempre Spero che il video Vi sia piaciuto In caso di lasciare un bel piace Un commento Se lo avete ancora fatto Iscrivervi al mio canale Noi ci vediamo Con un prossimo video Bella ragazzi Ci sono da Zampetti Bella Bella rega Bella rega